18 febbraio 2009. Muore a Roma Oreste Lionello. Nato il 18 aprile 1927 a Rodi, in Grecia, è per tutti la voce italiana di Woody Allen. Tra i massimi doppiatori italiani sono sue le voci italiane di Gene Wilder in Frankenstein Junior, di Michelle Serrault nella trilogia del vizietto, di Robin Williams nella serie tv Morche e Mindy, ma anche di cartoni animati come Gatto Silvestro, Lupo dei Lupis, Topolino, Paperino e Winnie Pooh. Anima del Bagaglino, sia a teatro che in televisione, fra gli spettacoli più famosi in cui ha recitato Dove sta Zazza 1973, Mazza Bubu 1975, Palcoscenico 1980.